Ma voi siete Luigi Pirandello, è maestro. Voi, un mato visto. Di che cosa vi occupate? Insegno letteratura. Noi invece la facciamo. Non ho nessuno scopo e sono felice. Tano, senza pausa. Non ho nessuno scopo e sono felice. Scopo e sono felice. Ah sì, scopa e fottete. Tu ti sei messo a camminare per una strada piena di pericoli. Siamo dilettanti? Cari amici, bentornati a queste video recensioni targate Artelette Filoarchio. Quest'oggi ripropongo come modalità di video recensione quelle dei film cinematografici ispirati appunto agli studi umanistici o comunque legati a persone della letteratura, dell'arte e così via. E oggi voglio proporvi e suggerirvi dunque la visione di un film che sono riuscita finalmente a vedere non al cinema, perché è un film che è uscito appunto l'anno scorso, nel 2022, ma che ho avuto modo appunto di seguire tramite una piattaforma online. Sto parlando del film La stranezza, diretto da Roberto Andò. Il film, per chi lo ha visto, per chi lo ha sentito, ha ricevuto notevoli apprezzamenti dalla critica. Racconta le vicende di Luigi Pirandello nel periodo in cui siamo negli anni 20 del Novecento. Lo scrittore fa ritorno nella sua città natale a Girgenti. È un periodo per lui molto difficile, molto complicato, poiché appunto ha diciamo una sorta di blocco dello scrittore, non riesce più a scrivere commedie teatrali come avrebbe voluto, e tutto ciò è soprattutto dal fatto che sua moglie Maria Antonietta è gravemente ammalata, ha una fase appunto di attacchi di ira, di panico, diciamo a livello proprio psicologico, e dunque Pirandello è molto vicino alla moglie in questo periodo, e di fatto la stranezza è dovuto proprio a questa sua fase della vita molto melanconica, quasi dura da sopportare, che lo porta appunto ad avere questo blocco, non riuscendo più a scrivere. Ma la stranezza poi si diciamo manifesterà ulteriormente proprio tornando appunto nella sua città natia, quando incontrerà due personaggi molto singolari, molto particolari, Onofrio Principato e Sebastiano Vella, due becchini di lavoro, ma che si intrattengono la sera con la stesura di un'opera teatrale, una commedia teatrale. E quindi Pirandello avrà il piacere di conoscere questi due personaggi, tra l'altro interpretati dal duo comico Ficarra e Pigone, che devo dire ho trovato davvero esemplari anche in queste. Loro sono bravissimi soprattutto nelle parti di film, o comunque di film sia comici che anche più dediti a momenti magari drammatici, più seri. Quindi ecco, sono capaci di gestire entrambe queste situazioni, e devo dire che ecco, è stato un piacere averli visti in questo film, proprio per l'interpretazione che hanno dato di questi due personaggi. Così come devo fare tanti complimenti anche a Tony Servillo per aver interpretato Luigi Pirandello, quindi è stato un Pirandello doc in tutti i sensi, e anche a livello fisionomico, diciamoci, ci rientrava perfettamente. Quindi ecco, proprio anche il cast è stato un cast, devo dire, eccezionale, e il film si muove appunto nella stranezza di Luigi Pirandello, quindi è un film che dall'inizio alla fine potrebbe dare qualche senso di turbamento, o comunque di incomprensione anche per certe tematiche. Il finale infatti sarà molto particolare, io non spoilerò niente per chi non lo ha
mai visto, per chi non lo avesse ancora visto, ma vi posso dire che è un film che si muove appunto fra realtà e finzione, cioè i due espedienti tipici delle opere pirandelliane per eccellenza. Tant'è vero che poi nel film stesso la stranezza stessa si rifà a una delle opere più celebri di Pirandello, Sei personaggi in cerca di autore. Quindi è un film che appunto dalla stranezza di Pirandello, scrittore, dal blocco che Pirandello ha in questa sua fase della vita, lo porta poi anche a redigere un componimento teatrale appunto anch'esso particolare, strano. Quindi tutto si muove appunto nel filone, se è vero, se non è vero, se è realtà, se è finzione. Quindi si giocherà molto su queste due caratteristiche. E quindi io lo consiglio soprattutto, ecco, proprio per l'aspetto pirandelliano che emerge in maniera molto esemplare nel film. Tra l'altro il regista Roberto Andò ha dedicato questo film a un suo grandissimo amico e collaboratore che è stato Leonardo Sciascia, quindi c'è veramente un mix di personaggi della letteratura contemporanea che veramente potrà affascinare voi e potrà affascinare secondo me anche i ragazzi di oggi. Quindi è un film che consiglio vivamente anche ai docenti delle scuole di mostrare ai propri studenti, ai propri alunni, perché credo che possa essere un film che rispecchi in qualche modo anche la visione dei ragazzi oggi, che può dare loro dei suggerimenti anche per come affrontare la vita di tutti i giorni. E quindi secondo me studiare gli autori contemporanei attraverso questo film può dare veramente un grande aiuto, quindi un grande suggerimento ai docenti per la visione di questo film. Personalmente da 1 a 10 il mio voto personale è un bell'8, perché merita veramente tutto, è rappresentato molto bene, il personaggio di Pirandello è rappresentato molto bene e tutto ciò che di Pirandello incarna appunto questo film lo ha tutto. Quindi spero che possiate vederlo. Io personalmente appunto, come vi dicevo, l'ho visionato, l'ho visto tramite la piattaforma di Amazon Prime, per cui chi ha questa piattaforma può seguirlo su Amazon Prime. Quindi mi raccomando, ve lo ricordo, La stranezza di Roberto Andò. Quindi mi raccomando, poi fatemi sapere chiaramente che cosa ne pensate voi di questo film. Se avete avuto modo di vederlo, datemi anche voi qualche vostro feedback, sia positivo che negativo. Ovviamente vi aspetto. Non riesci a scrivere la tua commedia. Professore, con tutto il rispetto, voi di teatro siete un po' casciuto. Ho capito quello! Per ora noto solo fantasie. Ho in mente una stranezza. È diventata quasi un'ossessione. Maestro, innanzitutto ci scusi per il disturbo. D'altronde tra colleghi. Ma che colleghi?